Allora, torniamo in diretta a 16.07 con la nostra edizione straordinaria. Stiamo provando a collegarci anche con la Spagna, come vi avevo annunciato poco fa. Nel ricordarvi anche, tra poco sarà in collegamento Elena Donazzan, quindi anche oggi pomeriggio videochiamata con l'assessore all'istruzione, formazione e lavoro della Regione Veneto, Elena Donazzan, perché ci aiuterà a capire cosa ha deciso Roma, per esempio, dopo l'incontro di questa mattina, sindacati industriali e il vertice più tardi nel pomeriggio proprio con gli assessorati per declinare queste decisioni. Vediamo se riusciamo ad avere un aggiornamento dalla Spagna. Intanto vi volevo far vedere un'altra cosa che ci fa sapere Christian Arboit. Prima vi leggo la notizia: ritengo questo sia il momento per dimostrare quanto Fratelli d'Italia sia radicato nei propri territori. Per questo invito tutti gli amministratori di maggioranza e minoranza, i militanti dirigenti di Fratelli d'Italia a mettersi a disposizione. Vi faccio vedere però il sindaco di Calalzo, Luca De Carlo, l'onorevole Luca De Carlo, ha posto al portone del suo municipio, a Calalzo di Cadore, il cartello coronavirus per info. Scrivete al sindaco, chiamate il sindaco. Ecco qua, forse siamo riusciti a collegarci con la Spagna, dobbiamo andare veloci, è storto il telefono però mi sa, quindi grazie a Marco, è un medico ortopedico, grazie a chirurgo ortopedico a Marco Bolognari da Padova. Marco, un amico, non ci vediamo da non so quanti anni, tu vivi da quanto in Spagna? Sono qui da 11 anni, buon pomeriggio a tutti. Ciao, buon pomeriggio. Allora, vedo un cielo meraviglioso, tu sei vicino a Barcellona. Molto vicino, a 30 km, sì. Dicevamo poco fa, perché ci hai aiutato tu anche con la cronaca, intanto che il presidente brasiliano è risultato positivo, notizia di poco fa, e invece parlava Sanchez alla TV. Ci aiuti a capire un po' la situazione della Spagna in questo momento e come la vivete anche voi italiani? Sì, guarda, fino a questa mattina ti avrei detto che stanno facendo le cose molto lentamente, con un colpevole ritardo, però sembra che si siano svegliati finalmente, nel senso che adesso alle 2:30 dovevano fare un comunicato a rete unificata, abbiamo dovuto aspettare fino a quasi le 4, 4 meno un quarto, e alla fine hanno decretato lo stato di emergenza. Lo stato di emergenza in pratica è l'ultima volta che si è applicato, la prima volta, questa la seconda è stata nel 2010 Zapatero per la crisi del controllo di volo. Aspetta Marco, perché è andata via un po' la linea, cioè è stato di emergenza in Spagna? E l'ultima volta ai tempi di Zapatero? Stato di emergenza, sì. Cosa implica? Sì, guarda, l'ultima volta che si applicò qui in Spagna, stavo dicendo, fu per Zapatero nel 2010 per la crisi che si verificò per lo sciopero dei controllori di volo e autorizzò in pratica l'esercito a prendere il controllo delle torri di controllo negli aeroporti. Quindi questo ci fa pensare, perché adesso comunque si dovrà votare, sarà sicuramente approvato domani in un Consiglio dei Ministri straordinario. Ci fa pensare che ci sarà l'intervento dell'esercito e delle forze dell'ordine per limitare la libertà dei cittadini, nel senso di evitare che le persone vadano in strada e che facciano una vita normale, perché fino adesso si è fatto appello al buon senso della gente, però si sta vedendo, come è stato all'inizio probabilmente anche in Italia, per le notizie che ho io da qui, che il buon senso non ce l'hanno tutti, diciamo. Ma posso chiederti quanti casi sono attualmente in Spagna? Guarda, sono 4.200 contagiati fino ad ora, per i dati ufficiali che ci hanno dato, la gran maggioranza sono a Madrid, sono 2.000, a Madrid 2.000, 4.200 in tutta Spagna. 4.200 in tutta la Spagna. Sì, quindi a differenza degli oltre 15, insomma chissà quanti saranno poi nel bollettino di questa sera in Italia, purtroppo quando Borrelli ci aggiornerà, erano oltre 15.000 ieri sera. Intanto tu sei chirurgo, ricordavo, un chirurgo padovano che da 11 anni vive a Barcellona, vicino a Barcellona. La tua vita com'è cambiata? Perché tu fai un lavoro fondamentale. Per dirti solo un aggiornamento che abbiamo dato ai nostri telespettatori poco fa,
Qui sono state sospese tutte le attività di chirurgia programmata, per le quali è previsto poi il ricovero in terapia intensiva, quindi molte operazioni magari che potresti fare anche tu in Spagna. Guarda, ti spiego la situazione che conosco bene della Catalogna, perché vivo qua appunto da 11 anni, ho lavorato nel sistema sanitario nazionale in uno dei migliori ospedali di Spagna, da circa 5 anni sono passato all'attività privata e continuo a fare evidentemente intervenzioni chirurgiche in ambito privato. Qua le macchine che si potrebbero convertire, incluse anche le macchine da sala operatoria per i respiratori che si possono convertire come respiratori nel caso ce ne sia bisogno, in tutta Catalogna sono 1000 per più di 5 milioni di abitanti. E quindi in realtà all'inizio è stato un consiglio, diciamo, di non programmare interventi che potessero richiedere la necessità di utilizzare respiratori. Però Io personalmente ho annullato tutti gli interventi, prima ancora di questo stato di emergenza, che adesso cambierà un po' le cose, io ho annullato tutti gli interventi programmati, ho cercato di ridurre le liste di visite. Io la settimana prossima avevo 200 visite da fare, le ho ridotte a 50 e la gente sembrerebbe aver recepito il messaggio, anche se in realtà tutti nel loro piccolo pensano che il suo caso sia importante, però evidentemente sono cose che si possono posporre, no? Tu parli di 1000 posti di terapia intensiva in Catalogna, cioè tutta la regione di Barcellona, per essere chiari, no? Quella di cui abbiamo parlato molte volte anche in Veneto, no? La Catalogna l'abbiamo guardata molto in tema di federalismo, definiamolo così, non solo. Invece noi abbiamo, scusa Marco, 600 posti in questo momento di terapia intensiva in Veneto e li vogliamo portare a 700, più o meno per la stessa popolazione, cioè 5 milioni di veneti, quello volevo dire come confronto, quindi in questo momento ne ha un po' di più la Catalogna. Credo Ferdinando che questi dati si riferiscano, perché sono dati che hanno pubblicato, si riferiscono tanto agli ospedali pubblici come ai privati assieme, nel senso che mi sembrano tanti, però l'hanno pubblicato su vari giornali, quindi credo che si riferiscano tanto al servizio sanitario nazionale quanto al servizio sanitario privato. Unendo le due cose, certo. Invece Zai ha parlato solo di pubblico. Prego Marco. Esatto. Sì, ti volevo fare solo sapere, sempre in ambito sanitario. Qua la sanità in Spagna è abbastanza differente, nel senso che c'è l'attività chirurgica, l'attività medica pubblica e l'attività medica privata, evidentemente, però il privato non è privato che necessariamente va pagando, ce ne sono, però la gran maggior parte hanno una mutua, cioè pagano 50, 60, 100 euro al mese e hanno diritto a servizi sanitari privati, tra virgolette. C'era una clausola in tutte queste mutue che diceva che non avrebbero curato i loro pazienti nel caso di una pandemia. Sai cosa vuol dire questo? Immagina, no? Che quindi sono gabbati, diciamo, da questa situazione. Esatto, però per fortuna sembrerebbe che il governo sta cercando di togliere questa clausola, perché sennò sarebbe un'assurdità. Senti, ultima cosa davvero che ti chiedo, poi per lasciare, tanto ovviamente il restate a casa è diventato un refrain anche lì da voi in Spagna? Sì, guarda... Come si dice? Potessi, quedaos en casa. In catalano però, non in spagnolo, non in castigliano. No, quedaos en casa è in castellano. Esteu a casa in catalano. Ecco. Sì. Comunque no, il discorso è che l'esperienza cinese prima e quella italiana sicuramente hanno fatto vedere un po' di più, nel senso noi stiamo vedendo una replica qui. Se tu parlassi, a parte che con me, con qualsiasi altro italiano in Spagna, e ne conosciamo, no? Insieme, tutti sono rimasti all'inizio un po' esterrefatti del fatto che qua si attuasse con una certa lentezza, apparentemente. Però in realtà adesso pensa, l'8 di marzo, ti faccio solo questo esempio, l'8 di marzo ci sono state le manifestazioni per la festa della donna, migliaia di persone in piazza manifestando e tutti gli italiani ci guardavamo tra di noi pensando ma che stanno facendo? Siamo il 13 di marzo e dichiarano lo stato di emergenza. È chiaro, perché poi magari il contagio in quel momento anche da parte di asintomatici, abbiamo imparato molte cose che tu hai studiato da medico in queste settimane. Gli asintomatici magari in quelle giornate con quelle manifestazioni impressionanti, e sappiamo che quando si muove la Spagna potrebbero aver contagiato molti, li vedete adesso di qui in avanti. Li vediamo adesso e durante i 14 giorni successivi. Quindi, evidentemente. Stato di emergenza in Spagna, come ci sta raccontando adesso il chirurgo Marco Bolognari in diretta, padovano che vive in Spagna. Fino a quando
questo stato di emergenza? Si è dichiarato per 15 giorni, però si può prolungare, sempre con un voto favorevole del Consiglio dei Ministri. Marco, l'ultima cosa, violando la privacy, anche tua moglie lavora nel mondo sanitario, anche lei può stare a casa? Lei è infermiera per un ospedale pubblico, in questo momento era in aspettativa perché abbiamo avuto il nostro terzo figlio, però aspettativa senza stipendio, c'è la possibilità che la chiamino e se la chiamano andrà. Anche io in teoria potrei essere chiamato, anche se come ortopedico ne so di respiratori quanto te Ferdinando, però se ci fosse bisogno di una situazione catastrofica ovviamente faremo la nostra parte. Grazie davvero Marco, un abbraccio grande dall'Italia. Un abbraccio. Dal tuo Veneto. Un saluto a tutti. Grazie per quello che ci hai raccontato, forza. Grazie a Marco Bolognari, medico chirurgo ortopedico, avete sentito, padovano che da 11 anni vive in Spagna, nell'area della Catalogna, e poi in particolar modo lui, come altri italiani, come nostri amici, quanti di noi insomma, hanno amici che vivono all'estero, in Spagna poi in particolar modo si sono preparati prima, guardando quotidianamente le cronache anche di questi territori, le cronache del nostro paese, hanno cercato di allertare, ecco, un dato che aggiungono, lo ha voluto dire Marco, ma è così, hanno cercato di allertare molto gli spagnoli. Allora, vediamo se abbiamo degli aggiornamenti su altri fronti. Vabbè. Trump e Bolsonaro si erano visti, si erano detti il Covid è esagerato e ora vedete che anche loro devono prendere le misure con questo. Sindaci a Conte, vanno difesi i frontalieri. Vabbè, oggi vi abbiamo raccontato anche, non solo i frontalieri diciamo Lombardia e Svizzera, ma anche quello che avete visto ai confini con la Slovenia, i tir, nel racconto di Umberto Bosazzi. A proposito, lo possiamo rivedere Italo, perché vi racconta bene di quali difficoltà si viva da giorni, mai più di 48 ore, dal confine Trieste con la Slovenia, Gorizia con la Slovenia, anche la zona di Udine, perché comunque ha una ricaduta tutto questo. E poi lo stesso Zaia che ha sottolineato come i rifornimenti di molte cose faticherebbero ad arrivare, no? Anche per questo motivo qui, perché non possono passare i camion, allora si pensa a un aereo, così ha detto Zaia, stiamo cercando un volo in modo che possano arrivarci materiali di questo tipo, e guarda caso dopo aver scatenato una pandemia nel mondo ci deve aiutare la Cina. Vediamo Bosazzi. Abbiamo con noi, chiedo di venirci appresso, il sindaco di Gorizia Rodolfo Ziberna. Allora signor sindaco, questa è la situazione che è iniziata da quando? Ma io sono stato svegliato questa mattina presto da cittadini che mi dicevano: sindaco, non riesco a entrare in città, ma cittadini che con la loro autovettura, questo perché i camion che giungevano erano tutti bloccati indistintamente in un primo momento, perché sappiamo che quelli che sono in transito attraverso la Slovenia per andare in Ungheria e in Croazia non è più consentito loro questo passaggio, al pari, dice la Repubblica di Slovenia, al pari di quanto ha già deciso sia l'Ungheria che la Croazia. Però cosa è accaduto? Chilometri e chilometri di fila. I mezzi pesanti si sono collocati anche nella rotonda di accesso, che è uno dei principali accessi della nostra città. Tutti coloro che entrano dall'autostrada piuttosto che attraverso la strada del Ballone, che giungono da Trieste, letteralmente le vetture, perciò non i camion pesanti, le vetture non erano in grado di attraversare questo muro di camion che si sono trovati davanti. In più, non potendo questi mezzi pesanti, questi autotricolati, non potendo girare, cioè spostare il mezzo per tornare indietro, questo aveva creato questi parecchi chilometri di fila. Come amministrazione comunale ci siamo rapportati subito con la SDAG, che è la società confinaria partecipata al 100% dal comune di Gorizia. Abbiamo messo immediatamente a disposizione i posteggi, tantissimi sono gli autoarticolati che in questo momento hanno liberato, perciò quantomeno hanno parzialmente liberato il sedime autostradale. La difficoltà oggi rimane, perché comunque perlomeno adesso le vetture che vogliono andare in Slovenia e viceversa possono farlo, pur con grandi difficoltà in questo momento. Abbiamo capito che con il nuovo governo sloveno intende dare una stretta, così mi è stato confermato da parte dell'amico Klemen,
sindaco di Nova Gorizia, con cui ci si rapporta diverse volte al giorno, intende perciò dare una stretta. Bisogna capire cosa intende per stretta. Una cosa che a noi uomini e donne di confine lascia davvero perplesso è che c'è un trattato internazionale che si chiama Schengen e che perciò vale o non vale a seconda dell'umore in quel preciso momento di quel governo. La Croazia ha disdetto Schengen, lo ha fatto, non l'ha fatto. L'Europa deve appena decidere a Bruxelles se farlo, se consentirlo. Certo, in alcune circostanze ovviamente è consentito, ma in questo momento la sensazione è che ciascuno faccia letteralmente quello che vuole.